La stagione di Pagliacci La stagione di Pagliacci La stagione di Pagliacci Turiddu e Lola si erano amati prima che lui partisse soldato Ma al suo ritorno Turiddu trova Lola già sposata con Pare Alfio Nonostante tutto i due continuano ad amarsi Non è stato il matrimonio a spezzare questo grande sentimento È un amore che Turiddu ha lasciato prima di partire militare E quindi trovandosi a ritorno con Lola sposata Si è organizzata un po' la vita Però l'amore lo portava sempre questa donna E alla fine ci si è sbattuto contro È un po' la vita